Va bene. Allora, come sempre, perdonate il casino che vedete. Sono in un momento di alto lavoro, tanti lavori da fare. Oggi mi sono entrate una PlayStation 2 Slim, una Wii e una Xbox 360, insieme con questa Nintendo Switch che a quanto pare è stata completamente disassemblata per lo schermo e quant'altro. Hanno tentato di fare una riparazione, ma non ci sono riusciti. Ok. Adesso la console sembra che non si accende neanche più. Eh, e poi mi è arrivato anche un Master System 2 da fare una modifica. 50-60 Hz e video RGB. Un po' di lavori, un po' di lavori. Ok, ragazzi, allora, perché ho cominciato questo video? Perché volevo farvi vedere sempre le cose alla classica menzione alla mia cugino, no? Ok? Che ha fatto mio cugino? Che ha fatto sto cugino? Sto cugino ha messo, intanto, vabbè, scocche c'è tra viti sbagliate all'esterno e mancanza di vite all'interno. In più, così, a caso, c'è una vite qui, che non so da dove arriva e non so perché sta qua. Mai visto una vite lì prima d'ora, ma hanno detto, guarda, c'è un buco, mettiamoci una vite. Così, perché gli andava. Però, allora, la storia di questa console è: lo schermo si è rotto e hanno tentato di sostituirlo da soli. Va bene, niente di grave in questo. Se non per il fatto che, appunto, a parte il fattore che lo schermo è delicato e vedete, adesso è pieno di polvere. Si vede la polvere, abbastanza. E questo dà fastidio durante il gioco. Ci vuole una camera bianca, almeno ci vuole un ambiente senza polvere per fare questo lavoro qua, perché sennò viene un macello. Poi ci vuole l'adesivo apposta, o almeno un collante, ok, per lo schermo. Adesso mi tocca andare a fare con lo scotch normale intanto, per tenerlo fermo. Mettiamo un po' di adesivo qua e là, per tenerlo fermo mentre lavoriamo, perché se no ci scappa in giro. Vediamo, uno qui e un altro di qua. E non voglio essere responsabile della fuoriuscita dello schermo che poi si danneggia per colpa mia, ok? Quindi almeno adesso è un po' fisso. Quale altro problema vedete? Vediamo se riuscite a... Sempre riferito allo schermo, eh? Magari per chi conosce già la console riesce già a vederlo. Per chi non conosce la console, come è fatta all'interno, ve lo dico subito. C'è qualcosa che non dovrebbe esserci dentro una console, ok? Del semplice nastro per cercare di tenere fermo il cavo dello schermo. E perché hanno fatto questo? Perché chiaramente hanno rovinato il connettore. Quindi, questa console di che cosa ha bisogno? Di viti, perché all'interno mancano. Qua mancano vite, qua c'è quella sbagliata, che adesso la togliamo subito. Qui gli mancano le viti, qua vedo già subito che gli manca la vite qua sotto per la scheda sempre, anche qui vedete gli manca la vite. Quindi quelle 4 viti lì mancano queste due, sicuramente ne mancano anche altre, e in più c'è il problema di dover sistemare lo schermo eccetera. Allora vediamo intanto cosa succede alla scheda. Ok, voglio vedere almeno se la scheda si accende e funziona e fa qualcosa. Quindi adesso verifichiamo un attimino il voltaggio della batteria, vediamo se ha carica sufficiente. Allora,
Vediamo subito. No, la batteria è completamente a terra. 0 volt. Ok. Vediamo allora. In ogni caso non si sarebbe accesa. Giusto per sicurezza, vediamo cosa c'è sotto qua. No, sembra a posto. Non c'è nessun segno di corrosione o altro. E ogni tanto capita che sotto al pad termico si formi condensa su BQ e quindi succede qualcosa di brutto. Allora, vediamo subito, colleghiamo la nostra porta. Anzi, prima di collegare, vediamo come è messa la porta. Che purtroppo non è messa bene a quanto pare. Nel senso, vedete che non è spostata, ok? È verso l'alto pure, perché c'è qualcosa che sta facendo problemi sotto. Magari c'è qualche componente o c'è qualche pezzetto di plastica o non lo so cosa hanno combinato e la porta non è ben piatta su dove dovrebbe stare, insomma. Ma vediamo lo stesso, vediamo cosa succede. Allora, noi inseriamo il cavo, si accende 15 volt, 0,10 ampere, 100 mAh, il che va bene perché la batteria è completamente scarica. Se andiamo a vedere il voltaggio, infatti sta a 2,8 volt. Dobbiamo lasciarla qua. Ok, dobbiamo lasciarla qua che si carica. La console vedremo subito dopo. Adesso in questo caso ci sarebbe stato eventualmente il simbolino sullo schermo che ci indica che sta caricando, no? Ma siccome lo schermo non è stato messo bene, il connettore è stato danneggiato, eccetera, dobbiamo necessariamente aspettare la console che entri in un voltaggio adeguato per tentare di accendersi. Se noi vediamo che l'alimentatore si spegne, ok, e poi si riaccende, adesso ve lo posso far vedere anche con un'altra batteria, sappiamo che la console a quel punto funziona, cioè si attiva, si accende e quindi anche se non c'è lo schermo non ha importanza. Ecco, adesso vedete è passato a 0,46, ma si deve spegnere e riaccendere. Quindi adesso noi togliamo questo, mettiamo una batteria che è già un po' più carica, ok, e che permette di accendere la console. E adesso vediamo cosa succede. 0,46. Adesso la console dovrebbe spegnersi, cioè l'alimentatore dovrebbe spegnersi, riaccendersi e passare in fast charge, ok, ricarica rapida. Ma la console non lo fa. La console non lo sta facendo. E questo è un problema. Ecco. No. No, solo perché... No, è successo qualcosa. Ok, no, si era solo... Sì, la porta... La porta non è stabilissima. Volevo andare a misurare la batteria, perché io so che questa batteria qui ha un voltaggio maggiore. Questa qui ha 4,1 volt, dovrebbe essere perfettamente in grado di accendere la console e passare in ricarica rapida, ma non lo fa. Quindi la console ha qualche problema. E possibilmente hanno pensato: la console non si accende e non mostra niente, è lo schermo, cambiamo lo schermo. Hanno rovinato il connettore, hanno fatto di più e la console comunque non si accendeva perché non era quello il problema. Ok? Bene. Bisogna anche andare a capire qual è il problema allora. I normali 0,45, 0,47 ampere sono sempre una grande rottura di scatole e non si sa esattamente che cosa sia. Ancora non si sa che cosa causa questa cosa qua. Alcune volte sono problemi software, ok? La console ha un problema software all'interno di questa memoria qua e non riesce a caricare il software.
correttamente per far partire le console, far caricare correttamente la console, mostrare che sta facendo qualcosa. Ma ecco, insomma, è ancora un errore, neanche un errore, è un problema ancora del tutto sconosciuto. Molti lo indicano un problema sul processore, ci sta, perché è quello che deve lavorare, e se non lavora, chiaramente il circuito di ricarica funziona, però la console non si accende, non fa nulla. Vediamo, questo potrebbe essere un fail video, potenzialmente, vedremo cosa ne ricaviamo. Intanto andiamo a staccare la scheda e e vediamo cosa succede. Potremmo già adesso vedere cosa succede, però la voglio staccare. Stacchiamo la scheda, estraiamo la scheda e vediamo cosa succede con l'alimentatore senza la batteria attaccata. Qual è il suo assorbimento. Adesso abbiamo la scheda fuori. Riproviamo di nuovo. Controlliamo anche il retro, già che ci siamo. Non sembra che ci siano state alcun tipo di lavorazioni da nessuna parte, neanche per la porta. Ah, a proposito, cosa c'era che dava fastidio? Ah, ok, questo qui. C'è il perno di plastica, che normalmente dovrebbe essere un normalissimo perno di plastica, che viene sopra questo buco qui, non c'è più. Cioè, è stato disintegrato dalla vite. Ok. Quindi questa era la causa per cui non si appoggiava correttamente. Comunque... Ah, ecco perché non si accende più. Ah, ho trovato la causa, ho trovato la causa. Va bene, hanno danneggiato. È stato un danneggiamento. Allora, microscopio, accendiamo il microscopio che adesso vi faccio vedere subito. Notate qualcosa di strano? Eh? Su quel chip lì? Guarda qua. Eccolo qua. L'angolino è completamente distrutto. Eccolo qui. Quindi bisogna cambiare questo chip qua. E in teoria dovrebbe cominciare a funzionare. E in più cambiare questo qui. Guardate qua. Eccolo qua. In tutta la sua bellezza. E pensavano di cavarsela con un pezzetto di scotch sopra. No ragazzi, non funziona così. Non funziona così. Ok. Avviso il cliente, vediamo cosa vuole fare. Altrimenti niente. Ci vediamo tra poco. Eccoci, ritorno qua. Il cliente ha confermato. Vuole procedere, quindi procediamo. Cambiamo il connettore, cambiamo il chip. E ho visto che c'è anche della porcheria qua dentro. Poi dovremmo finire i lavori sullo schermo. Sto aspettando attualmente anche quelle che vengono chiamate camere bianche, ok? Per fare gli schermi in sicurezza, senza il discorso di trovarsi poi con la polvere, sapete, tutte quelle cose là. È un marchingegno piuttosto grande, ok? Dovrebbe essere più o meno della dimensione dell'intero tappetino, ok? Con delle ventilazione filtrata in modo che spara fuori aria filtrata, e in questa maniera qua dovrei riuscire a fare i cambi degli schermi senza preoccuparmi della polvere, ok? Quindi per il momento io fermo qui la registrazione, riprenderò più avanti in un secondo tempo quando avrò poi anche tutto il resto. E per ora ci salutiamo e ci vediamo in un prossimo giorno.